Salve a tutti e bentornati in questo nuovo tutorial ragazzi di questo nuovo video di spiego come mettere così la lingua italiana su Fallout 4 Next Gen ovviamente per quelli che hanno problemi e si sono ritrovati così Fallout con un'altra lingua come Brasil, Tedesco, Spagnolo o Francese è possibile metterlo in italiano anche se il gioco l'ha installata così la lingua italiana però non c'è quindi per inserire così la lingua italiana sul gioco andiamo direttamente nella sua cartella quindi in questo caso se l'hai preso su Steam andiamo direttamente nella cartella del gioco una volta entrati così nella cartella del gioco andiamo direttamente a scendere fino a giù fino a trovare così questo file qua impostazione di configurazione questo qua, ci clicchiamo un attimo sopra vai su language, questo qua è al posto di English metti Italian perché io l'ho installato, ho messo la lingua italiana però me l'ha dato in inglese quindi sono andato nella sua cartella, ho cambiato così la lingua quindi da English ho messo Italia una volta fatto vai su file e fai salva se non ti fa salvare così il file vai tasto destro sopra vai su proprietà, vai su sicurezza, vai sul tuo nome utente visto che se sei l'amministratore del pc utenti, fai modifica, controllo completo e fai applica stessa cosa lo fai anche con questo applica consente anche il controllo completo e la modifica e fai ok ora non ci resta che entrare nel gioco per farti vedere che la lingua è in italiano salite sulla piattaforma, al centro ci siamo quasi, ce la caveremo vi amo, tutti e due ti amiamo anche noi oh mio dio quindi se questo video ti è stato utilissimo su come modificare, mettere la lingua italiana su Fallout 4 anche se l'hai installata però esce un'altra lingua iscriviti, lasciate un like e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial ciao ciao